Amici di YouTube, ben trovati da Marco Liguori. Gravissimo lutto per la musica italiana. In questo video parliamo di una tragica scomparsa che ha lasciato senza fiato tutti gli appassionati di musica nostrana. E prima di saperne di più vi ricordo che, qualora questo video dovesse superare i 700 mi piace, ne pubblicherò immediatamente uno nuovo. Non dimenticate di attivare la campanella per ricevere le ultime notifiche. Oggi è stato un triste risveglio per tutti gli appassionati di musica italiana. Ci lascia un vero e proprio gigante, un personaggio che ha contribuito a rendere grande la musica. La canzone italiana è con grande sgomento che il primo canale di Marco Liguori annuncia la dipartita del grande maestro e paroliere italiano Franco Migliacci, mancato all'età di 92 anni. È stato uno dei parolieri più importanti della canzone italiana. Tra i suoi successi più importanti, non possiamo non menzionare l'eterna canzone nel blu dipinto di blu di Domenico Modugno. Una canzone ovviamente che resterà nella leggenda, così come resterà nella leggenda il maestro Franco Migliacci, un grave lutto per la musica italiana. Oggi purtroppo abbiamo perso un vero gigante della canzone e della musica nostrana. Ci piace immaginare il maestro Franco Migliacci riunitosi in paradiso con il grande Domenico Modugno. Adesso i due si sono ritrovati nel blu dipinto di blu del paradiso riposa in pace. Grande maestro, amici di YouTube, io vi ringrazio per l'attenzione. Lasciate il vostro commento, iscrivetevi al canale, condividete questo video. Ricordate che a 700 like pubblicherò immediatamente un nuovo video. Seguitemi sui canali YouTube Secondo Gale di Marco Liguri e Marco Liguri, psicologia e crescita personale. Ciao a tutti.